Signore, ancora per questo giorno, Signore, ancora per l'opportunità che Tu ci doni, oh Padre, di stare nella Tua presenza, Signore. E ancora in questo momento, Signore, applichiamo il sangue di Gesù sulle nostre ferite affinché siamo imbiancati, purificati, Signore, mediante quel sangue che è stato sparso alla croce. E ancora prendiamo autorità nel nome di Gesù e leghiamo ogni spirito immondo, ogni principato, ogni potestà, sia legato nel nome di Gesù Cristo. E a Te, oh Padre, vogliamo dare tutta la lode e la gloria. Che in Cristo Gesù, il benedetto in eterno, amen. Alleluia, a Te la gloria, Signore, a Te l'onore, Gesù, alleluia. Ringraziamo di gloria, alleluia. Diamo lode e gloria al nostro Signore, alleluia. Gesù è il Signore. Purtroppo abbiamo un problema tecnico, ma la cosa importante è che la presenza di Dio è in questo luogo, amen. È come è scritto nel Salmo 47: battete le mani, o popoli, celebrate Dio con grida di trionfo, perché l'Eterno, l'Altissimo è tremendo, grande Re su tutta la terra. E ancora dice: cantate lodi a Dio, cantate lodi al nostro Re, cantate lodi, poiché Dio è Re di tutta la terra, cantate lodi con bravura. Amen. Vogliamo ancora innalzare il Re di gloria, vogliamo cantare a quello che è santo, che degno di essere innalzato, lodato, glorificato, alleluia. A Te la gloria, Gesù, a Te l'onore, Signore, alleluia. Io so che mi ha liberato del sangue per me, credo in Te, credo in Te, mia forza e mio Redentore, guarito sono perché credo in Te, credo in Te. Lodo il Tuo nome, oh, perché salvasti me, Signore Redentore, Signore Redentore, Signore Redentore, Signore Redentore. Io so che mi hai liberato del sangue per me,
Dio redentore. Alleluia. In Atti degli Apostoli è scritto: quello verso la mezzanotte Paolo e Sila pregavano e cantavano inni a Dio e i prigionieri li udivano. E improvvisamente si fece un gran terremoto, tanto che le fondamenta della prigione furono scosse, e in quell'istante tutte le porte si aprirono e le catene e tutti si sciolsero. E in quel momento non c'era la musica, ma c'erano dei cuori che cantavano a Dio, dei cuori che si aprivano alla presenza di Dio. E questa sera il Signore sta cercando proprio quei cuori. Cerca degli adoratori. Chiudi i tuoi occhi, apri il tuo cuore e adora Dio. Voglio entrare in quella che è l'adorazione. Il Signore dice che cerca veri adoratori, che sappiano adorare in spirito e verità. Il Signore è in questo luogo. Chiudi i tuoi occhi, apri il tuo cuore e adoralo, semplicemente adoralo. Egli è spirito e vuole essere adorato in spirito e verità. Alleluia, a te la gloria, a te l'onore, Gesù, alleluia. Adoriamo il nostro Signore. Adoriamo la sua presenza, alleluia. Grazie. Spirito Santo, regni unico, ogni momento che trascorro insieme a te è più di un'emozione, più di un brivido, la tua presenza in me. Riveli al mio cuore ciò che parlerà per me, parole di un amore incomparabile, con la tua pace avvolgi la mia anima, la tua presenza in me. Non posso più stare, non posso respirare senza la tua presenza in me. Io voglio toccare, voglio sperimentare la tua grandezza e profondità.
Ancora in questo tempo abbiamo scoperto, Signore, il perché della nostra esistenza. È quello di adorarti, Signore, di innalzarti, di glorificarti, Signore, perché tu sei il nostro Dio, Padre. Oh Signore, in te abbiamo riposto la nostra fiducia, la nostra speranza, Signore. Tu sei la nostra alta torre, Signore. Tu non vieni meno alle tue promesse, Signore. È per questo che ancora in questo momento, Padre, noi vogliamo adorarti, Signore. Non c'è modo migliore, Signore, oh Padre, per ringraziarti se non quello attraverso l'adorazione, Signore. Possa tu ricevere, oh Padre, questa adorazione, Signore, che si eleva da cuore sincero alla tua presenza, Signore. Vogliamo adorarti, oh Padre. Amiamo stare alla tua presenza, Signore. Amiamo tutto di te, Spirito Santo. Scendi con potenza ancora in questo luogo, Signore. Oh, Signore, stendi la tua mano, Padre, tocca i cuori questa sera, Signore. Oh, Re di gloria, Maestà, ti adoriamo, Signore. Adoriamo la tua presenza, alleluia. Adoriamo il Signore, amen. Alleluia, a te la gloria, a te l'onore, Gesù. Spirito Santo, tocca. Tocca, Signore. Oh, Jesus name, alleluia.
Gire si manifesterà, Rafa si manifesterà, si manifesterà. Yahweh si manifesterà, Gire si manifesterà, Rafa si manifesterà, si manifesterà. Yahweh, Rafa, Elohim, Shaddai, Jireh, Adonai si manifesterà. Alleluia. Meraviglioso questo. Se lo cerchi si manifesterà, dice la parola. L'Apostolo Pietro si trovò a fare una domanda al Signore Gesù e disse: Signore, ma sei veramente tu che cammini sulle acque? Gesù disse sì, e Pietro disse: permettimi di venire da te. E Gesù disse: vieni, cammina sulle acque. Fratello mio, sorella mia, entriamo in quello del soprannaturale. Il Signore non vuole quello che è materiale, ma chiudi i tuoi occhi al tuo cuore, entri in quello del soprannaturale. Egli è spirito e vita e vuole operare nel tuo cuore. Io non so quale sia il tuo problema, ma il Signore conosce la ferita del tuo cuore. L'occhio dell'uomo non vede e la mano di Dio è stesa proprio verso di te e vuole sanare quella ferita. Se tu lo cerchi, egli questa sera sanerà il tuo cuore. Adoralo, adoralo, non guardare a destra e a sinistra, non avere la mente occupata, ma libera la tua mente e il tuo cuore, concentrati su Cristo Gesù, colui che è autore e compitore della fede. Amen. Alleluia. Abbiamo ancora un momento di adorazione alla sua presenza. Alleluia. Signore, Spirito Santo, tocca con potenza, Signore. Asseggia nel nostro mezzo, Signore. Tocca, Signore. Ogni momento tocchi il mio cuore, fai di me il tuo altar, portami nel tuo profondo, stringi la mano e non lasciarla più andare.
Come un padre mi ami e basta, Signore, portami con te. Dove solo io e te ci vivremo il momento. Ti amo mio papà. Io dipendo dal tuo amore, so che senza te non vivo, senza te non vivo. Io dipendo dal tuo amore, senza te io non vivo. Sì, Signore, ti amo mio papà. Senza te, Signore, non possiamo vivere. Tu sei come l'ossigeno per noi, non possiamo stare, Padre, senza la tua presenza. Ancora questa sera possiamo dire: l'Eterno è il mio pastore, nulla mi mancherà. Oh, alleluia, ti ringraziamo, Signore, per il tuo immenso amore, Signore. Oh, Signore, grazie, Padre, per come ancora, Padre, operi nelle nostre case, nelle nostre famiglie. Stendi la tua mano, Signore. Possa tu, Signore, il Dio, provvedere, Signore, per ogni bisogno dei tuoi figli, del tuo popolo, Signore. E voglio ringraziarti questa sera, Signore, per la tua presenza in questo luogo. E voglio mettere davanti al tuo trono di grazia ancora queste richieste di preghiera, Signore. Vogliamo pregarti per Enza, Signore, per guarigione, Signore. Stendi la tua mano potente, Signore Dio. Ancora Maria per salvezza e guarigione. Francesco per guarigione e salvezza. Poi voglio pregarti per Gabriele, Naomi, ancora Camillo, Lello, Andrea. Signore, stendi la tua mano, Signore. Oh Padre d'amore, ti prego, Signore, posso tu al compimento, Signore, la tua opera in questi fratelli, affinché, Signore, li vediamo nel nostro mezzo, Signore, a lodarti ed adorarti, Signore. Ancora il piccolo Leonardo davanti a te, oh Padre, che questa malattia rara, Signore, secchi nel nome di Gesù Cristo. E ancora gli ospedali. Oh Padre, le carceri, le case famiglie, Signore. Oh Signore, stendi la tua mano, usa i tuoi strumenti, i tuoi canali, Signore, affinché la tua parola, Padre, possa penetrare in quel luogo. E ancora voglio pregarti, Signore. Oh Signore, per la parola che tu hai messo nel cuore del tuo servo, Signore. Oh, ti prego, Signore, usa il suo cuore, la sua vita stessa, affinché la tua parola possa raggiungere i nostri cuori questa sera. E mettiamo, Padre, il proseguo di questa riunione nel palmo della tua mano santa. Sii tu, Signore, a guidare ogni cosa, Padre, e a te vogliamo dare tutta la lode e la gloria. Che è in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. Grazie Gesù. Amen. A te tutta la lode e la gloria, Signore. Amen. Vogliamo anche proseguire, se c'è qualcuno che vuole testimoniare per la gloria di Dio, lo possiamo fare in questo momento. Amen. Vuoi testimoniare, fratello? Fratelli e sorelle, s'approva, bravo, volete, fratello, il cuore mio, cerca lui, per queste sorelle così brave, i canti che hanno fatto, meravigliosi, non so se fossero voi ribatti, ma mi ribatte, sento proprio, mamma mia, Signore, come sei grande, Amen. Un gesto di cantautore glorioso, Signore, buono. Se lo cerchi, lui mi cercherà. Se lo mi ha dato la ragione a me, bellissimo. Grazie, fratelli. Siamo stati sabato sera a casa mia a fare la preghiera. Sono state parecchie persone, ma soprattutto il Signore ha lavorato una preghiera meravigliosa. Ha liberato parecchie persone, c'era la presenza dello Spirito Santo. Io tutta la settimana che sono geloso perché il Signore ha lavorato grandemente e come sono geloso io, anche i miei fratelli, il pastore, anche gli altri sono gelosi. Anche la sorella, verano sorelle, come ha operato il Signore? Ha liberato grandemente con segni, miracoli e provviste. Perciò rinnovo l'invito, facciamo la preghiera il sabato.
chi vuole venire si affianca a noi. Che fa? Che fate a casa? Meditare l'Eucaristia. Amen. A Dio sia la gloria. Alleluia. E dove sta la presenza di Dio, lì c'è libertà. Amen. Vogliamo anche prepararci per l'offerta. Vogliamo anche pregare per l'offerta. Amen. Alleluia. Signor Dio Padre Santo, ancora in questo momento vogliamo anche, Signore, con tutto il nostro cuore, Padre, vogliamo dare a Dio, Padre, questa offerta, Signore, che andiamo per l'avanzamento del tuo regno, Signore. Possa tu benedire ogni donatore, Signore, possa tu benedire il tuo popolo, la tua eredità, prenditi cura, Padre, di chi ne ha bisogno, Signore. E a te ancora in questa sera abbiamo tutta la lode della gloria, in Cristo Gesù, il benedetto in eterno. Amen. Alleluia. La presenza di Dio è Dio, la sento in te. La presenza di Dio è Dio, la sento in te. La sua mano mi sostiene, la sua forza mi dà fede. La presenza di Dio è qui, io la sento in me. La presenza di Dio è qui, io la sento in me. La presenza di Dio è qui, io la sento in me. La presenza di Dio è qui, io la sento in me. La sua mano mi sostiene, la sua forza mi dà fede. La presenza di Dio è qui, io la sento in me. La presenza di Dio è qui, io la sento in me. Alleluia. La presenza di Dio è qui. Amen. Vogliamo ascoltare ciò che ha messo nel cuore del suo servo. Sicuramente Dio parlerà nei nostri cuori questa sera. Amen. Alleluia. Pace a tutti e pace a chi ci segue da casa. Quello che è importante è la presenza di Dio, come si cantava adesso, perché è quello che riempie il nostro cuore, la nostra vita. Veramente siamo rallegrati e gelosi di essere qui. Io non ho cambiato la parola di sabato, quindi vi parlerò di coscienza, anche perché lo spirito è uno, quindi io ho visto che anche il pastore domenica, il pastore Sergio a Casandrino, ha predicato più o meno su questo concetto della coscienza, anche se io prenderò una direzione diversa, però è quello che il Signore ha messo nel mio cuore e io quindi voglio condividere con voi questa parola di questa sera, che troviamo nella lettera agli Ebrei, capitolo 9, leggeremo dal primo versetto fino al 14 e poi prenderemo qualche altro versetto più avanti. Ebrei capitolo 9, sì, abbiamo preso tutti, vogliamo elevare questa spada dello Spirito in alto, questa parola meravigliosa, e vogliamo pregare insieme. Caro Padre, veramente con grande gioia, con grande cuore allargato, Signore, ci presentiamo ancora a Te, Signore, per meditare, Signore, questa parola, Padre, perché ancora in questa sera siamo qui, Signore, desiderosi, Signore, affamati di ascoltare ciò che Tu vuoi dire alle nostre vite, Padre. Grazie, Signore, per come, Signore, ci fai giungere nella Tua casa, grazie per la Tua presenza, grazie per la parola e Ti ringrazio anche per lo Spirito, Signore, che è presente per guidare ognuno di noi, Signore, anche me, che possa ministrare questa parola secondo la Tua volontà. Io Ti ringrazio con tutto il cuore, Signore, e Ti ringrazio in quell'unico nome che è il nome di Gesù, benedetto in eterno. Amen. Amen. Leggiamo insieme, fratelli cari, Ebrei, capitolo 9, i primi 14 versetti. Certamente anche il primo patto ebbe degli ordinamenti per il servizio divino e per il santuario terreno. Infatti fu costruito un primo tabernacolo in cui
Vi erano il candelabro, la tavola e i pani della presentazione, esso è chiamato il luogo santo. Dietro il secondo velo c'era il tabernacolo detto il luogo santissimo, che conteneva un turicolo d'oro e l'arca del patto tutta ricoperta d'oro, nella quale si trovava un vaso d'oro contenente la manna, la verga di Aronne che era fiorita, e la tavola del patto. E sopra l'arca vi erano i cherubini della gloria che adombravano il propiziatorio. Di queste cose non possiamo parlarne ora dettagliatamente. Ora, essendo queste cose disposte così, i sacerdoti entravano continuamente nel primo tabernacolo per compiere il servizio divino, ma nel secondo entrava soltanto il sommo sacerdote una volta all'anno, non senza sangue che egli offriva per se stesso e per i peccati di ignoranza del popolo. Lo Spirito Santo voleva così dimostrare che la via del santuario non era ancora resa manifesta, mentre sussisteva ancora il primo tabernacolo, il quale è una figura per il tempo presente, voleva indicare che i doni, i sacrifici offerti non potevano rendere perfetto nella coscienza colui che faceva il servizio divino, trattandosi solo di cibo, di bevande, di varie abluzioni e di ordinamenti carnali, imposti fino al tempo del cambiamento. Ma Cristo, essendo venuto come sommo sacerdote dei beni futuri, attraverso un tabernacolo più grande, più perfetto, non fatto da mano d'uomo, cioè non di questa creazione, entrò una volta per sempre nel santuario, non con sangue di capri e di vitelli, ma col proprio sangue, avendo acquistato una redenzione eterna. Infatti, se il sangue dei tori e dei capri e le ceneri di una giovenca aspersi sopra i contaminati vi santifica, purificandoli nella carne, quanto più il sangue di Cristo, che mediante lo Spirito Eterno offerse se stesso puro di ogni colpa a Dio, purificherà la vostra coscienza dalle opere morte per servire il Dio vivente. Fin qui la parola di Dio. Vedete, affrontare l'argomento della coscienza è uno degli argomenti più difficili da trattare, però con l'aiuto, la guida dello Spirito dell'Eterno, ma soprattutto con la sua parola, noi possiamo in questa sera comprendere, soprattutto ricevere quello che il Signore vuole dire a tutti noi. Quindi vi parlerò di coscienza, cioè quella consapevolezza, cioè l'atto di rendersi conto di qualcosa. Io voglio, come sempre faccio un po' una storia, breve storia, perché mi piace raccontare anche quello che è stato nel passato. E voglio portarvi, fratelli cari, nell'anno 1521 nella Germania. In questa Germania c'era un uomo solo davanti a tante autorità, c'era l'imperatore, c'erano i principi, ambasciatori, magistrati, cardinali, c'erano personaggi di quel tempo sia nell'ambito ecclesiale sia nell'ambito, diciamo, politico, di regni e quant'altro. Tutti questi uomini stavano di fronte a un solo uomo. Quest'uomo si chiamava Martin Lutero. E quello che cercavano, fratelli cari, di fare questi personaggi così autorevoli di quel tempo, di far desistere quest'uomo, Martin Lutero, dalle sue convinzioni. Non so chi conosce un po' la storia di Martin Lutero, le sue convinzioni erano che lui non era più d'accordo con la Chiesa cattolica per quella che professava. Infatti fuori alla cattedrale di Wittenberg lui affisse 99 tesi proprio per dire che tutto quello che la Chiesa cattolica professava che non era vero. E questi uomini stavano lì ad incidere verso Martin Lutero, cercando di distogliere quest'uomo dalle sue convinzioni, di farlo tornare indietro. Quest'uomo, fratelli cari, di fronte a tutte queste autorità, essendo da solo, chiese a queste autorità di prendere un giorno di preghiera. Si ritirò, disse: datemi un giorno, io pregherò per vedere se posso tornare indietro da queste mie convinzioni. E dice la parola di Dio che quando si ripresentò davanti a queste autorità, lui disse una cosa importante. Disse: se non mi si dimostra con la scrittura che ho torto, non posso e non voglio ritirarmi. La mia coscienza è prigioniera della parola di Dio. E non è bene, anche contro la propria coscienza non posso, altrimenti Dio mi aiuti.
Lui, fratelli cari, per un atto di coscienza avviò la riforma protestante, da cui tutti noi siamo figli. Un uomo solo, fratelli cari, per un atto di coscienza, perché la sua coscienza lo rimproverava di non ritirarsi dalle sue convinzioni, avendo letto la parola di Dio, attenzione, perché le sue convinzioni non erano radicate da una coscienza campata in aria, ma veniva la sua coscienza formata, radicata, lavata, purificata con la parola del Signore. E lui proprio per un atto di coscienza non si ritirò indietro. Chi conosce un po' la storia di quest'uomo è stato perseguitato per anni, ma Dio è stato con lui, perché è stato fedele a ciò che aveva letto, a ciò che aveva ricevuto come insegnamento della parola di Dio, e quindi ha avviato questa riforma protestante che ha sconvolto il mondo di allora. E grazie a Dio per questi uomini. Un giorno, fratelli cari, se vi ricordate, il Signore disse: vi espelleranno dalle sinagoghe, anzi l'ora viene, che già è avvenuta, che chi vi ucciderà crederà di rendere un culto al Signore. A volte succede anche a noi, no? Perché siamo giudicati, grazie a Dio non siamo, come posso dire, più di tanto, diciamo, abbiamo abbastanza una libertà di poter predicare l'Evangelo, però ci accorgiamo che a volte il mondo ti giudica, si ostina a non ascoltare, ti offende forse, perché proprio loro pensano che hanno una buona coscienza, che tutto quello che dicono e quello che fanno sia attraverso la loro coscienza, sia giusto quello che fanno. Ma il Signore, fratelli, come io dicevo prima, il Signore ci ha insegnato che negli ultimi tempi avverrà questo, no? Il fatto che chi sceglierà di servire il Signore, di fare la volontà di Dio, non sarà facile, perché si incontreranno delle difficoltà. Vedete, io ho detto che parlare di coscienze è molto difficile, lo è, però ci faremo aiutare dalla parola di Dio. Ma per coscienza voglio sottolineare ancora un aspetto: si intende quella parte di noi stessi che giudica le nostre e le altrui azioni da un punto di vista morale. E fratelli cari, oggi c'è una coscienza telecomandata. Mi spiego meglio che cosa voglio trasferirvi a voi in questa sera. Se io tutti questi mezzi che noi abbiamo attraverso televisione, radio, internet, i mass media in modo generale, ci accorgiamo che noi siamo bombardati da questo mondo che ci propina tante cose, oltre alla pubblicità, ma un modo forse anche di vivere, di vestire, ci cerca in qualche modo tutti questi mass media di bombardare la nostra coscienza a vivere in un certo modo, forse anche ad acquistare un prodotto, talmente che siamo bombardati. E la nostra coscienza a volte, o bene o male, ne risente di tutto questo, perché purtroppo quello che uno vede, riceve, ascolta, in qualche modo può incidere sulla nostra coscienza, cioè sulle scelte che noi faremo. Ma grazie a Dio questo è il mondo, perché questo è il mondo che fa così, che attraverso tutto questo sistema di questa comunicazione la loro coscienza è veicolata, è contaminata in qualche modo. Ma grazie a Dio, Dio ha avuto pietà di noi, la nostra relazione con Dio, la nostra comunione con Dio non ci permette e non permette che questa nostra coscienza sia, come posso dire, veicolata da tutti queste notizie che arrivano, questo modo di fare, di vivere e di comportarsi. Nella parola di Dio, però, fratelli cari, in 1 Timoteo, al capitolo 4, versetto 2, c'è un versetto che io voglio condividere insieme a voi e che dice così. Io dicevo il 2, però voglio leggere anche il primo, e dice: prima lettera dell'Apostolo Paolo a Timoteo, capitolo 4. Ora lo Spirito dice espressamente che negli ultimi tempi alcuni apostateranno dalla fede, dando ascolto a spiriti seduttori, a dottrine di demoni, per l'ipocrisia di uomini bugiardi, marchiati nella propria coscienza. Vedete, negli ultimi tempi avviene questo, che anche nell'ambito ecclesiale ci sono, dice la parola di Dio, e Paolo scriverà questa lettera circa 2000 anni fa, che ci sono persone macchiate nella coscienza. Allora
la mia domanda che rivolgo a me, io ho fatto una premessa ampia, ma rivolgo anche a voi, ma questa coscienza che ci dovrebbe in qualche modo guidare a discernere il bene e il male e a fare delle scelte positive, ma ci guida o non ci guida? È qualcosa che Dio ha messo nella nostra vita affinché noi potessimo in qualche modo servircene di questa coscienza. Perché la coscienza, fratelli cari, è un campanello d'allarme. Dice, ma dove vuoi arrivare in questa sera? Piano piano cerchiamo insieme di cogliere questa parola che vuole in questa sera fare un'opera nella nostra vita. E quindi c'è un problema, perché io narravo sabato questa riunione di preghiera e mi ricordavo, adesso faccio un altro esempio, mi ricordavo dell'Apostolo Paolo proprio che scrive questa lettera a Timoteo, che è il mio parere personale, che scrive anche la lettera agli Ebrei. E l'Apostolo Paolo, fratelli cari, vi ricordate, lui era un persecutore della Chiesa. Dice la parola di Dio che già il fatto che teneva le vesti di chi stava lapidando il servo del Signore Stefano la dice lunga sulla sua vita, sulla sua storia. Lui pensava effettivamente di servire Dio, lui era un fariseo, fratelli cari, ma era un persecutore della Chiesa, della nuova via, e lui pensava, vedete come dice la parola, di avere una coscienza a posto per seguitanti cristiani. E dice la parola di Dio, fratelli cari, che mentre lui si reca a Damasco per delle lettere che aveva ricevuto dalle autorità di quel tempo, per incarcerare, incatenare, se avesse trovato alcuni della via, e mentre si sta recando lì, pensate alla coscienza di Paolo, lui pensa di rendere un servizio a Dio, di prendere i cristiani e di lapidarli, di metterli in prigione, di fare tante cose negative. Lui, la sua coscienza in quel tempo, fratelli cari, ma che coscienza è? È una coscienza, fratelli cari, che mette a morte, da prova la morte delle persone. Ma dice la parola di Dio che mentre si sta recando a Damasco avviene qualcosa e lui pensa che la sua coscienza è retta, è buona, quella che sta facendo è buona, perché pensa di rendere un servizio a Dio. Ma dice la parola di Dio che mentre si reca a Damasco una luce dal cielo lo folgora e una voce lo parla. Cioè, che cosa succede, fratelli cari, alla vita di quest'uomo che fino a qualche minuto prima pensava di avere una buona coscienza? C'è voluto la luce, fratelli cari, di Cristo, e c'è voluto la parola del Signore che è arrivata al suo cuore per rispolverare quella coscienza che era fatta, come in questa sera noi abbiamo letto, di opere morte. Noi, fratelli cari, prima di aver conosciuto il Signore, vivevamo la nostra vita con una buona coscienza. Pure io, se mi immagino quello che ero prima, avevo una buona coscienza. Forse quando ho dato il cuore a Gesù qualcuno ha detto: ma a che ti serve cambiare? Perché uno non capisce che cosa è arrivato nella vita di una persona, e quindi dice: ma perché poi hai cambiato? Tu eri una brava persona, una bella famiglia, andavi in chiesa a Pompei la domenica, ti facevi la tua bella croce, mettevi la mano nell'acqua santa, facevi la croce, poi te la tornavi a casa, e quindi tutto bene, tutto. Perché? Perché questo cambiamento? Perché questa riluttanza in ciò che è stato prima nella tua vita? Anche prima, fratelli cari, noi pensavamo di avere una buona coscienza, ma penso che la buona coscienza non ce l'avevamo, perché, fratelli cari, quando è arrivata la parola di Dio nella nostra vita ci siamo accorti che, pur essendo forse, tra virgolette, delle brave persone, non lo eravamo, perché le nostre opere erano delle opere morte. Facevamo tante cose, andavamo avanti, indietro, facevamo tante cose buone, forse sicuramente, ma la nostra coscienza era una coscienza addormentata, una coscienza che pensava di indicarci la buona strada, ma non indicava la buona strada, perché la nostra strada era lontana da Dio. Ed è scritto, fratelli cari, in Romani, capitolo 8, versetto 16, è scritto: lo Spirito stesso rende testimonianza al nostro spirito che noi siamo figli di Dio.
Lo Spirito Santo rende al nostro spirito che noi siamo figli di Dio, ma noi in questa sera, fratelli cari, ci sentiamo figli di Dio. Amen. Ci sentiamo figli di Dio. Amen. Alleluia, gloria al nome dell'Eterno. Ma penso che prima, fratelli cari, non ci sentivamo figli di Dio, perché la nostra coscienza era una coscienza addormentata, fratelli cari, era una coscienza fatta di opere morte, anche se vivevamo in modo molto religioso. Io ero molto religioso al mio tempo, però questo non serviva a nulla. Ma quando è arrivata la parola di Dio nella nostra vita, fratelli cari, la nostra coscienza, che sembrava una buona coscienza, ci siamo accorti che era fatta di opere morte. Quando è arrivata la parola di Dio, che cosa ha fatto nella nostra vita, fratelli cari? Ha risvegliato la nostra coscienza, l'ha resa sensibile, l'ha purificata, e adesso sì che la nostra coscienza può darci direzione, indicazione, ci può riprendere. Io non so se succede ancora a voi oggi. Quando noi viviamo la nostra vita, cerchiamo di servire il Signore con tutto il cuore, ma a volte commettiamo degli errori, fratelli cari, e chi ne commette? Perché chi non fa nulla non commette errori, ma chi si adopera nell'opera del Signore fa degli errori. Io non so, a volte quando succede che facciamo degli errori, se c'è questo campanello d'allarme nella nostra vita, che abbiamo fatto, forse ha detto una parola storta, strana, forse offensiva, e forse aver fatto pure qualche gesto sbagliato, la nostra coscienza, fratelli cari, ci dovrebbe riprendere a dire: aspetta, che stai facendo, che cosa hai detto, che cosa hai fatto? Perché a volte, come abbiamo letto nella parola di Dio, le nostre coscienze si sono addormentate, fratelli cari, e non c'è più questo campanello d'allarme, questo allarme che ad un certo punto nella nostra vita ci mette, ci dà una sveglia, ci mette in allarme a dire: guarda che questa tua parola, questo tuo comportamento, questo tuo modo di fare è sbagliato. Questa è la coscienza, fratelli cari, ma questa coscienza funziona solo se, come io vi leggerò qualche passaggio della parola di Dio, quando arriva la parola di Dio, quando noi leggiamo questa parola di Dio, questa, fratelli cari, perché altrimenti la mia e la tua coscienza sarà una coscienza addormentata. Ma Dio in questa sera vuole risvegliare la mia e la tua coscienza attraverso questa parola, perché è successo anche degli uomini, fratelli cari. Ci sono stati degli uomini, vi faccio qualche esempio, nell'Antico ma anche nel Nuovo Testamento, che pensavano, pur facendo dei peccati molto gravi, che loro stavano a posto davanti a Dio. Poi vi faccio degli esempi molto semplici per far comprendere meglio questo aspetto. Quando Davide, fratelli cari, ha commesso adulterio, poi ha commesso omicidio, non lui personalmente ma attraverso i suoi generali, perché ha fatto uccidere il marito di Battisceba, lui pensava, fratelli cari, sono passati mesi e mesi, questa donna è rimasta incinta e lui giustamente, non solo l'adulterio, ha cercato poi di coprire le malefatte che stava facendo prima. Battisceba è rimasta incinta, lui ha fatto tutta una strategia, ha fatto ritirare il marito, pensando che il marito si coricasse con la moglie e quindi coprire quel peccato, ma il marito quella notte non entra dalla moglie per rispetto dei suoi commilitoni che stanno in guerra. E quindi lui si capisce che purtroppo non deve ovviare a questo suo problema di aver, messo incinta questa donna. Quindi attraverso i suoi generali fa uccidere, perché lo fa mettere davanti in un posto molto pericoloso durante la guerra e lo fa ammazzare. E quest'uomo Davide, fratelli cari, continua a vivere la sua vita in modo normale. Quindi ha peccato di adulterio, ha peccato di omicidio e pensa che la sua vita scorra così. Cosa pensate? Che non abbia una coscienza Davide? Ma cosa è successo, fratelli cari, nella vita di quest'uomo? Lui pensa di aver coperto tutte le tracce, tutti i peccati, vive la sua vita da re, con la sua moglie Battisceba, vive in adulterio. Ad un certo punto Dio interviene, come Dio interviene nella nostra vita, fratelli cari. Sapete perché? Perché Dio ci ama. Dio amava quest'uomo, ma ama me e te questa sera. E questa parola in questa sera arriva proprio perché ci ama. E quando arriva la parola che è Nathan, perché Nathan rappresenta la parola di Dio,
perché Nathan c'è una parola da parte di Dio, questo profeta, va e gli racconta la storiella delle pecorelle. E comincia a dire: guarda che nella città c'era un uomo ricco, l'uomo povero, l'uomo ricco aveva tanti agnelli, tanti montoni, però arriva questo viandante, va nella casa dell'uomo ricco e per onorare questa persona cosa fa? Prende l'unica agnellina che aveva il povero. Fa un esempio. Al che Davide, dalla sua posizione, perché anche oltre ad essere un re, ma anche un giudice, dice no, ma quest'uomo merita la morte. Cosa dice Nathan, fratelli cari? Lui ha messo un giudizio, è arrivata la parola di Dio, ha messo un giudizio. E lui dice: quest'uomo merita la morte, deve pagare 4 volte tanto di tutto ciò che ha rubato. E Nathan dirà: quell'uomo sei tu. Ma cosa succede in quel momento, fratelli cari? La coscienza di Davide si risveglia, fratelli cari, di fronte alla parola di Dio. E lui capisce, riconosce il suo peccato. Perché quando arriva la parola di Dio, la tua coscienza e la mia viene purificata, rispolverata, viene sensibilizzata dalla parola di Dio. È lì che la coscienza interviene e ti dice: guarda che stai sbagliando, ma di fronte alla parola di Dio, non di fronte a tante altre situazioni che noi viviamo, a una pacca sulla spalla di qualcuno, no, è di fronte a questa parola, fratelli cari. Quando arriva questa parola, la mia e la tua coscienza si risveglia e suona l'allarme nella nostra vita, dice: che stai facendo? Le tue opere sono opere morte. Ma Dio in questa sera ci sta dicendo a tutti noi: io voglio risvegliare la tua coscienza affinché ancora sia un allarme nella tua vita, affinché ancora ti dia come una sveglia. E ci vogliamo ricordare, fratelli cari, nel Nuovo Testamento anche di Pietro gli accade la stessa cosa. Signore, io non ti tradirò mai, Signore, verrò con te fino alla notte. E il Signore gli disse una parola: guarda Pietro, che prima il gallo che canti tu mi rinnegherai 3 volte. Ma Pietro dice la parola di Dio, fratelli cari, che ha seguito il Signore, ha continuato a seguire il Signore, ha seguito il primo rinnegamento, il secondo, il terzo. Poi arriva il canto del gallo, che non è il gallo, fratelli cari, qualche volta vi dirò che cos'è. Arriva questo canto del gallo e lui si ricorda delle parole di Gesù e la sua coscienza si risveglia, fratelli cari. E lui dice la parola di Dio che pianse amaramente. Ma di fronte a quella parola, così, fratelli cari, è arrivato anche per una donna adultera, dove, vi ricordate, chiamano in causa Gesù. Questi giudei che stavano sempre pronti lì a giudicare, a offendere, stavano sempre pronti lì a lapidare qualcuno come dei giudici. E dice la parola del Signore che anche lì prendono una donna, un adulterio, la portano nel mezzo, tutti con le pietre in mano, così. Poi chiamano il Signore e dicono: Signore, ma noi abbiamo portato questa donna in adulterio, secondo la legge di Mosè deve essere lapidata, tu che ne pensi? E il Signore disse: chi è senza peccato scagli per primo la pietra contro di lei. Dice la parola di Dio che nessuno scagliò quella pietra, perché alla parola del Signore le coscienze di quegli uomini, e dice la parola, ecco perché è sottolineata quella parola, dice, cominciando dai più anziani fino ai giovani, tutti lasciarono quella pietra e andarono via. Vedete, quando arriva la parola di Dio, la nostra coscienza, che è morta nei falli e nei peccati, si risveglia, ti fa vedere chiaramente qual è la mia e la tua condizione. Perché in questa sera, fratelli cari, la parola di Dio, sapete come funziona? Vi faccio un esempio molto semplice. Funziona come un orologio solare. Io non so chi conosce l'orologio solare, cerco di spiegarvelo in poche parole. Chi va al Polano, negli scavi, se andate nella casa della Gemma, c'è un orologio solare. È una roccia concava con 12 tacchette alla base e al centro di questa roccia c'è un violino.
Cosa faceva questa roccia con questo violino? Quando sorgeva il sole perché era esposto a sud, l'ombra di questo sole batteva sul violino e faceva ombra sulle tacchette. E quindi loro, in base a questo, vedevano più o meno in quale orario si trovavano nella giornata. Questo era l'orologio solare. Quindi serviva il sole, fratelli cari, affinché potesse fare ombra sul violino e quindi vedere l'ora, diciamo, in quella giornata. Fratelli cari, ma la domanda è: ma se in una giornata di pioggia non c'è il sole, come si fa a vedere l'ora? È la stessa cosa nella nostra vita. La nostra coscienza funziona veramente come un orologio quando c'è il sole di questa parola qui. Questo è il sole, fratelli cari, che farà sì che la mia e la tua coscienza funzioni. Il sole. Perché è scritto, fratelli cari, nel Salmo 36, versetto 9: per la tua luce noi vediamo la luce, e per la luce di Cristo, e per la luce della sua parola. Ora, tornando, fratelli cari, alla parola che abbiamo letto in questa sera, lo scrittore agli Ebrei, che io penso che sia Paolo, vi dico il perché penso che sia Paolo, perché Paolo scriverà a questo popolo dal collo duro in anonimo, perché il popolo ebraico, sapete, aveva rigettato il ministero di Paolo fin dall'inizio. Dice la parola di Dio che il Signore li aveva mandati ai gentili. Quindi che cosa fa quest'uomo sotto l'unzione e la guida dello Spirito Santo? Scrive una lettera ai suoi fratelli, al suo popolo, in anonimo. Perché? In questa lettera, fratelli cari, noi abbiamo letto, c'è il tabernacolo, ma in questa lettera si parla tutto dell'antico patto. Qui si parla del tabernacolo. Il tabernacolo, fratelli cari, era un santuario portatile che il Signore aveva indicato a Mosè quando erano usciti dalla schiavitù d'Egitto. E in questo tabernacolo c'era la presenza di Dio. Ma dice la parola che noi abbiamo letto in Ebrei, che in questo tabernacolo, certo, si entrava quasi tutti i giorni nel luogo santo, ma nel luogo santissimo, dice la parola di Dio, che si entrava una volta all'anno, nel giorno dell'espiazione. E dice la parola di Dio che in quel luogo santissimo poteva entrare solamente il sommo sacerdote, ma prima di aver fatto un sacrificio per lui, la sua famiglia e poi successivamente per il popolo. Per lui e la sua famiglia lui offriva un toro, diciamo, sull'espiatorio, cioè sul tabernacolo. Il tabernacolo era una cassa, fratelli cari, una misura più o meno rettangolare, un baule di quest'oggi, però sul coperchio, per il propiziatorio fatto di oro, dove c'erano 2 cherubini, là si aspergeva il saggio. Quindi cosa faceva questo sommo sacerdote? Prendeva una volta all'anno, nel giorno dell'espiazione, un toro, prendeva il suo sangue per lui e per la sua famiglia e aspergeva questo sangue sul propiziatorio. Poi offriva successivamente il sangue di un capro per tutto il popolo, per il peccato del popolo. Ma dice la parola di Dio che noi abbiamo letto, tutto questo era figura di tutto ciò che doveva avvenire nell'evento Cristo. Lui fa un paragone. Di quelle erano solo simbolo di quello che doveva accadere in Cristo. Erano dei tipi, cioè delle figure che mostravano che un giorno tutto questo avrebbe dovuto terminare. Ed è così è stato. Ma dice la parola di questa sera, fratelli cari, che se il sangue di tori o di capri potessero in qualche modo, diciamo, purificare la coscienza, lui dice: una volta e per tutte è arrivato il sacrificio di Gesù, che è arrivato nel luogo santissimo, ma non più con sangue di vitelli e di capi, ma col suo prezioso sangue. Allora, se la mia e la tua coscienza oggi può essere purificata non più attraverso sacrifici continui e ripetitivi, come si faceva nell'Antico Testamento, ma la mia e la tua coscienza è risvegliata, è purificata, è sensibilizzata attraverso il sangue di Gesù, fratelli cari. La mia e la tua coscienza è lavata e purificata perché è costato il sangue di Gesù a caro prezzo, fratelli cari. E oggi noi siamo in tempi di grazia proprio in virtù di quel sangue. E se noi siamo qui questa sera, fratelli cari, proprio perché la mia e la tua coscienza è stata lavata e purificata col sangue di Gesù,
e non ci potevamo trovare in un altro posto, visto che c'era un servizio qui a Mondragone. Perché la mia e la tua coscienza mi avrebbe ripreso, avrebbe detto: aspetta, ma c'è un servizio al Signore, c'è una preghiera, dove vai questa sera? Certo, ci sono delle situazioni impellenti nella nostra vita che veramente ci impediscono, ma tante volte, fratelli cari, noi manchiamo ai servizi, io dico adesso nella casa di Dio, ma manchiamo all'appuntamento col Signore proprio per tante altre situazioni poco onorevoli. E io mi immagino che in quel tempo, quando noi non viviamo questa comunione, non viviamo di questa parola, non viviamo la fratellanza, non viviamo la koinonia, fratelli cari, io penso e spero che la mia e la tua coscienza ci rimproverano. Io spero che la mia e la tua coscienza ci mettano a nudo la nostra difficoltà, la nostra caducità. Se noi in questa sera siamo qui perché siamo in tempi di grazia, dice la parola, ma la grazia alla quale siamo chiamati tutti noi in questa sera che siamo qui è una grazia che è costata il sangue di Gesù. Allora non deprezziamo, fratelli cari, quando veniamo nella casa di Dio, non sottostimiamo quando ci accostiamo alla parola di Dio, quando dobbiamo fare un servizio per la casa dell'Eterno, un servizio per l'Eterno. Non sottostimiamo tutto questo, perché questa grazia, questo tempo che il Signore ci ha donati, questa coscienza lavata, purificata col suo sangue, veramente ci mette a nudo, fratelli cari. Allora in questa sera, fratelli cari, se la mia e la tua coscienza forse sta vivendo un momento di dormienza, dove forse le opere morte hanno preso di nuovo posizione nella nostra vita, Dio in questa sera attraverso questa parola ti dice: io voglio lavare e purificare la tua coscienza, e non più con il sangue di agnelli o di tori, ma che la tua coscienza sia lavata e purificata col sangue di Gesù, una volta e per tutte, fratelli cari, una volta e per tutte, perché il Signore è entrato in luogo santissimo non più, fratelli cari, con cose umane, carnali, passeggere, ma col suo corpo, con il suo sacrificio. Allora in questa sera, fratelli cari, di fronte a questa parola, preghiamo che se le nostre coscienze non ci allarmano più, non funzionano più come un orologio solare, perché non c'è l'ombra e la luce della parola di Dio, fa che in questa sera questa parola possa impattare nella tua vita, possa rispolverare la tua coscienza, possa mettere a nudo la tua vita, dire: effettivamente forse in questo tempo io sto venendo meno in tutto ciò che il Signore mi aveva chiamato a fare, perché forse sto mettendo tante altre priorità nella mia vita e la mia coscienza non mi riprende, perché la mia coscienza si è assopita, fratelli cari. Ma Dio non voglia, perché noi abbiamo letto, fratelli cari, che le nostre coscienze devono essere purificate e lavate col sangue di Gesù, fratelli cari. Allora permettiamo che in questa sera, fratelli cari, che la mia e la tua coscienza sia ancora lavata e purificata col sangue di Cristo. Perché dice la parola di Dio: quando più il sangue di Cristo, che mediante lo Spirito Eterno offerse se stesso puro di ogni colpa a Dio, purificherà la vostra coscienza dalle opere morte. Per fare che cosa? Per servire il Dio vivente. Noi vogliamo servire il Signore, fratelli cari, ma dobbiamo permettere che questa nostra coscienza ritorni a fare quello che faceva prima, che sia un campanello d'allarme nella nostra vita, che sia sensibile alle cose dell'Eterno e non più sensibile alle cose di questa vita e di questo mondo. A volte noi siamo più sensibili, fratelli cari, a ciò che viviamo in questo mondo che a ciò che riguarda il regno del Signore. Allora in questa sera, fratelli cari, è termino. Se la mia e la tua coscienza forse in questo tempo si è un po' addormentata, assopita, forse è stata presa da tante opere che non servono a nulla, Dio in questa sera, attraverso la sua meravigliosa parola, vuole di nuovo sensibilizzare la tua coscienza, vuole lavarla e purificarla col suo prezioso sangue. Se tu glielo permetti, egli lo farà, e questa tua coscienza ancora suonerà un campanello d'allarme, sarà una guida per te, dove lo Spirito ti parlerà, ti guiderà. Allora lascia che in questa sera questa parola renda sensibile la tua coscienza, che la renda sensibile per le cose del Signore, fratelli cari, e non più per le cose di questa vita.
A volte, come dicevo prima, la nostra coscienza è quasi telecomandata da tutto ciò che noi viviamo, ascoltiamo in questo mondo. La nostra coscienza, fratelli cari, non deve essere questa. Deve essere una coscienza sensibilizzata dalla parola di Dio, per fare a Dio la sua volontà, come noi abbiamo letto in questa sera, per servire il Dio vivente. E io penso che tutti insieme, se siamo qui, noi vogliamo servire il Dio vivente tutti insieme, perché noi vogliamo vedere la sua gloria, fratelli cari. Però rendi questa tua coscienza sensibile in questa sera attraverso questa parola. Permetti che ancora in questa sera il Signore possa purificare la tua coscienza, possa allarmarti quando c'è qualcosa che non va nella tua vita, possa suonare un campanello d'allarme. E questo, fratelli cari, avviene solo se noi ci confrontiamo con questa parola. Perché se ci confrontiamo tra di noi, fratelli cari, penso che la mia e la tua coscienza rimarrà addormentata. Ma quando imbattiamo con questa parola, come abbiamo letto, come tanti uomini che avevano pensato nella loro vita di coprire il loro peccato, ma poi quando è arrivata la parola di Dio che ha suonato questo campanello d'allarme, ha dato una scossa alle coscienze, la coscienza li ha ripresi e ha detto: aspetta, forse effettivamente abbiamo peccato, abbiamo sbagliato. Così Davide, così Pietro che pianse amaramente, così Davide che dice la parola si butta sul pavimento perché riconosce di aver fatto dei peccati. E io so che in questa sera, fratelli cari, questa parola arriva ancora per sensibilizzare la nostra coscienza, per farci fare un'introspezione nella nostra vita. Sapete, io facevo un esempio sul fratello Mario, ma non voglio sempre prendere il fratello Mario come esempio, prendo il fratello Leo. E se io, per dire un esempio che io voglio fare un po' a tutti, se io ad esempio chiamo il fratello Lello, ci sentiamo, dice: ma Lello, ma domani per dire ci vediamo a Casandino, poi io domani a Lello in comunità non lo vedo, chiamo Lello, dico: Lello, ma non ti ho visto in comunità. Lello, fratelli cari, se mi dice una bugia, dice: guardi, io non mi dice la verità, mi dice: guardi, io mi sono sentito poco bene, mi potrebbe inventare tante scuse, no? Mi dice: non mi sono sentito bene. E io anche, quindi mi dice una bugia in poche parole, anche io dico, ribatto e dico: scusa, ma non ti senti bene, un mal di testa, hai preso naumi? E lui dovrà dire, fratelli cari, un'altra bugia. Per coprire la bugia di precedente mi devi dire un'altra bugia. Se io continuo a fare delle domande, lui mi deve continuare a dire delle bugie per coprire le passate bugie. E questo non va bene, fratelli cari. Ho fatto un esempio per dire che cosa? Che noi, di fronte alla parola di Dio, io non posso sbagliare, dire bugie o peccare e continuare a coprire quel peccato, perché non va bene, fratelli cari. Ma quando arriva che quella catena di bugie si interrompe di quel peccato? Quando arriva la parola di Dio, fratelli cari. Perché lei non mi continuerà a dire delle bugie se io continuerò ad andare avanti nel discorso. Ma quando arriva la parola di Dio, il mio fratello Lello, posso essere io in questo caso, la mia bugia viene svergognata, viene messa via, perché arriva la parola di Dio, che nella tua coscienza fa un'opera, dice: aspetta, ma quante bugie sto dicendo al mio fratello questa sera? Io ho fatto un esempio molto semplice, fratelli cari, ma un esempio per dire che se la mia coscienza e la tua coscienza è illuminata dalla parola di Dio, funziona. E posso anche sbagliare per un attimo, peccare, ma poi ripeto, non continuerò a camminare su quella strada o su quella via, perché la mia coscienza si accenderà. Diciamo: ferma, c'è un allarme, fermati. Allora in questa sera, fratelli cari, questa parola è arrivata per questo. Io non lo so, ma permettiamo, io in primis, lo dico: Signore, se forse ancora nella mia vita c'è qualcosa, nella mia coscienza che forse è stata importata, è stata macchiata in qualche modo, Signore, lava e purifica, senza falsa umiltà, fratelli cari. Permettiamo che il Signore
attraverso questa parola, ma attraverso il suo sangue prezioso ancora possa lavare e purificare le nostre coscienze affinché ci diano guida, direzione. Voglio invitare le sorelle a salire, faremo un canto, ma voglio, fratelli cari, che tutti insieme durante questa adorazione che ancora avremo possiamo meditare questa parola nel cuore, far sì che questa parola possa risvegliare la mia e la tua coscienza e mettere a nudo se stiamo vivendo delle problematiche, delle difficoltà o coprendo forse un peccato delle malefatte nella nostra vita. Lasciamoli questa sera, perché il Signore, vedete come ha fatto con Davide e con Pietro, non lo ha lasciato lì nelle loro problematiche, della loro vita, del loro peccato, delle loro cucine, ma è andato incontro, è andato a stendere una mano, non li ha condannati, li ha rialzati dalla condizione in cui erano. Così il Signore vuole fare con tutti noi. Vogliamo alzarci in piedi, fratelli cari. Allora, attraverso questa parola, fa che la parola di Dio, che il sangue di Gesù lavi ancora e purifichi la mia e la tua coscienza, affinché suoni un allarme quando noi stiamo commettendo un errore o stiamo perseguendo un sentiero che non è secondo volontà di Dio. Signore, lava e purifica la nostra coscienza, papà. Purificaci col tuo sangue prezioso, non più, Padre, con sangue di agnelli e di tori, papà, che erano solo, Signore, figura di quello che dovevi fare tu su quella croce, Signore. E ti ringraziamo per quel sacrificio, per quel sangue che tu hai donato per tutti noi, Signore, perché tu ci hai portato, Signore, in una stupenda e meravigliosa grazia che siamo qui questa sera alla tua presenza, in mezzo al tuo popolo, meditando la tua parola, ricevendo i tuoi insegnamenti, lodando e benedicendo il tuo nome. Questo, Signore nostro caro Padre, è solo per grazia e per quel sangue che tu hai versato. E noi ti ringraziamo, Padre, con tutto il cuore. Vogliamo fare un bel canto tutti insieme, fratelli cari, tutti insieme. Vogliamo fare un bel canto al Signore. Ringraziamolo. Ancora che preghiamo che il Signore attraverso questa parola possa mettere a nudo e possa rispolverare, sensibilizzare, purificare la nostra coscienza. Grazie, papà. A te tutta la gloria, tutta la gloria. Grazie, papà. La tua grazia mi visitò, sanando tutto il mio cuore. La mia casa si illuminò di te. Hai parlato al mio cuore, la tua voce mi indirizzò a camminare con te nel tuo amore. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. La tua grazia, Signore, la tua grazia mi visitò, sanando tutto il mio cuore. La mia casa si illuminò di te. Hai parlato al mio cuore, hai parlato al mio cuore. La tua voce mi indirizzò a camminare con te nel tuo amore. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. Tutti insieme, fratelli cari. Nella tempesta io sarò al sicuro, tu mi sosterrai col tuo braccio forte, ti seguirò perché sei il mio pastore, vegli su me. Oh, tu hai cura di me, tu regni su me, tu vivi in me, tu
certezza mia, sei la pace mia, hai cura di me, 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 Signore, hai cura di me, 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 hai cura di me. Egli ha cura di noi. Vedete quando ci viene ministrata la parola di Dio, perché Egli ha cura di noi, si prende cura di noi, perché attraverso la sua parola Egli ci parla, ci dà consiglio, insegnamento, perché Egli vuole il bene nostro, fratelli cari, vuole il bene nostro più di un papà, più di una mamma, perché Dio ci ama più dei nostri genitori, fratelli cari, perché l'amore di Dio va al di là. E quindi questa sera si è preso cura di noi, ci ha consigliati, ci ha esortati, ma soprattutto attraverso il suo prezioso sangue ancora ha fatto un'opera nella nostra vita, ha rispolverato le nostre coscienze, ha lavato le nostre coscienze, ha purificato, ha reso sensibili la nostra coscienza alla sua meravigliosa parola. Vogliamo fare ancora un canto, fratelli cari, vogliamo fare un canto, grazie a Dio per queste sorelle. Dio vi benedica grandemente, benedica tutti voi, perché è solo per grazia dell'Eterno, come si diceva prima, fratelli cari, è una grazia per tutti noi che siamo qui, anche per loro, che veramente il Signore le sta guidando con il suo Spirito meraviglioso e sta guidando tutti noi, perché vedete, il Signore si prende cura di tutti e quindi non ci lascia, è con noi e vuole stare ancora con noi, se ne vogliamo stare con Lui e ne vogliamo stare con Lui. Amen, alleluia. Facciamo ancora un canto tutti insieme, fratelli cari. Vogliamo ancora lodare il nostro amato Gesù, adorare, ringraziarlo per tutto ciò che Lui ha preparato in questa sera. Alleluia. Ascoltami, Signore, tu mi conosci, e modella il mio cuore, trasformami conforme alla parola e riempimi finché in me
Vogliamo essere usati dal Signore. Grazie papà con tutto il cuore, grazie papà perché lo Spirito tuo Santo attesta al nostro spirito che noi siamo figli tuoi. E questo è un onore papà, ma soprattutto è per grazia, per quel sangue che noi siamo figli tuoi Padre, perché noi vivevamo lontano da te, non conoscevamo nulla Signore di te, ma tu hai avuto pietà Signore. Hai dato il tuo prezioso sangue sulla croce per tutti noi affinché in questa sera tutti noi fossimo qui alla tua presenza. E noi vogliamo ringraziarti, caro papà, con tutto il cuore per questo giorno che ci hai donato, per come ci hai guardati, Signore, per come ci hai preservati dal male e dal maligno, per come, Signore, hai provveduto per i nostri bisogni e per come ancora in questa sera tu hai provveduto per i nostri bisogni dell'anima, Signore, non solo del corpo, attraverso la tua meravigliosa parola, Padre, che ancora, Signore, ha voluto risvegliare le nostre coscienze, Signore, liberarci da quelle opere morte che forse ancora stavano attanagliando la nostra vita. Noi ti siamo grati con tutto il cuore, papà, e ti chiediamo ancora in questa sera, Signore, di accompagnarci alle nostre momentanee dimore, Signore, ma ti chiediamo anche per questa notte, Signore, di venirci a visitare, Signore, attraverso visioni, sogni, rivelazione, perché anche durante la notte noi vogliamo ricevere da te, vogliamo stare in comunione con te, affinché se domani ancora tu ce lo doni, noi possiamo essere, come abbiamo cantato, essere usati da te, strumenti potenti nelle tue mani, ripieni del tuo spirito, con una coscienza pura, papà, per servire, Signore, te, che sei il Re dei Re, il Signore dei Signori, e noi ti ringraziamo e ti benediciamo con tutto il cuore, in quell'unico nome che è il nome di Gesù, benedetto in eterno. Dio ci benedica, faccia a tutti.